Are you still friendly with Michael? Yeah, we still talk every couple months, catch up. You do, really? Yeah. Well, what's he like? What's he like? He's a good guy. Is he a good guy? Yeah. Show me where he touched you. Nothing Same ever, place he touched you, bro. nothing ever like that? No nonsense, no shenanigans? No, but it's like, you know, as long as people don't forget, you know, how talented he is. What's the most misunderstood thing about Michael Jackson? You live that kind of life and that sort of fame from 5 years old. People take those simple things and turn them into something, you know, 10 times, 100 times more strange than they are. Why do you think that was, and why was it important for you to stick up for him? Because he's always been a friend to me. That's what you do for friends, you tell the truth, you know? Alcuni di voi potrebbero chiedersi perché vi ho mostrato queste clip all'inizio del video e che cosa c'entrino nel contesto. Continuando con il video lo scoprirete. Ben ritrovati o benvenuti sul canale, io sono Andrea ed oggi vi porto la mia personale opinione su Leaving Neverland. Anzi, chiamiamola più docu-recensione perché non mi soffermerò solamente sul lato tecnico o sul parlare del documentario in sé, ma vorrei esprimere anche un mio giudizio personale sull'intera produzione e analizzare minuziosamente l'intero operato. Ora non so quanto verrà lungo il video, ma già so che verrà lungo, perché la roba è tanta da dire, ve lo assicuro. Sono tante le cose da dire perché sono tante le cose che non tornano vedendo questo documentario, che io neanche riesco a definirlo tale in realtà. Il 19 e il 20 marzo sono uscite qui in Italia le due parti di Leaving Neverland, il documentario, tra molte virgolette, che analizza in 4 ore, che sembrano 12, le storie di due tra i pupilli di Neverland di Michael Jackson. Per chi non lo sapesse, Neverland sarebbe appunto il ranch, casa, villa, chiamatela come volete, del cantante, acquistata tempi remoti fa a una modica cifra di 17 milioni di dollari, che lui poi fece allestire a mo' di parco giochi. E quindi ci troviamo di nuovo di fronte all'ennesimo scandalo su Michael Jackson, e in America già se ne è parlato molto di questo documentario, e seppur uscito agli inizi di marzo io ho preferito aspettare l'anteprima o comunque l'uscita in generale italiana, proprio per avere un quadro più generale da portare sul banco degli imputati. E prima di partire con la recensione vorrei fare una piccola premessa per evitare eventuali commenti qui sotto del tipo ma tu sei di parte, sei un fan, è inutile che parli, fanculo. Perché sì, è vero che esistono persone che anche di fronte ai fatti negherebbero l'evidenza, e mi riferisco ad entrambe le fazioni, non ad una in particolare, ma semplicemente io non mi ritengo tra queste. Al contrario, penso di essere una persona abbastanza obiettiva e abbastanza matura a tal punto da saper dividere e riconoscere il lato artistico da quello umano di una celebrità, cosa che a quanto pare la maggior parte delle altre persone nel mondo non riesce a fare. Dal momento che è stato rimosso un episodio dei Simpson in cui Michael Jackson faceva da doppiatore, dal momento che hanno provveduto a rimuovere una sua statua, prodotti, e si rumoreggiava che alcune emittenti televisive e radiofoniche avessero addirittura rimosso le sue canzoni dai propri palinsesti. Questo, diciamo, fa capire l'ipocrisia della nostra società ormai. Detto ciò, ora posso iniziare a parlarvi di questo macigno di 4 ore. Esatto, 4 ore che alla fine sono tutto fumo e niente arrosto. Per il semplice fatto che il suo contenuto non è altro che un mix di storie di due ultra trentenni che dopo anni ed anni di interviste, dichiarazioni a favore del cantante si svegliano una bella mattina e decidono di ricordarsi che sono stati abusati, a quanto pare. So I like all of those connections, and obviously my connection with Michael and all of that coming together is kind of just one of those serendipitous things where all the elements have come together. So I'm excited for a lot of reasons to be a part of this. Just had a wonderful relationship. I learned so much from him as an artist and as a kind human being, and it's my goal to try and just continue as much as I can in my own little world. It's nice to really remember that he was a man, that he was a father. And that's what it's really about, is a father and his children. And he was a wonderful dad. And, you know, at least they had the time with him that they did. Tutto coronato da una regia che non ho apprezzato
per niente e da una musica che altera i propri toni in base al mood della scena che sta mostrando, ed è una cosa che non ho minimamente sopportato, perché non si tratta di musica normale, ma è quella classica musica melodrammatica da telenovelas che ficcano dentro i programmi fintissimi o reality in cui devono cercare di far sembrare cose puramente finte vere. E pur essendo una fiction in tutto e per tutto, i primi 40 minuti sono anche abbastanza realistici, Conosciamo l'infanzia dei due protagonisti, come si siano conosciuti con Michael Jackson, il loro rapporto che va via via sviluppandosi, l'amore e la stima che accresce in una figura così mastodontica come quella di Michael Jackson, mentre le loro madri erano fin troppo impegnate a sfruttare il lusso in cui Michael Jackson li faceva vivere, a quanto pare per accorgersi di eventuali comportamenti insoliti o strane intenzioni da parte del cantante. Caspita, complimenti. Ma al tempo il premio di Madri dell'anno ve lo assegnarono oppure stavano aspettando il vostro piantarello in televisione? Ma tornando a noi, dopo questi primi 40 minuti prettamente decenti, si sprofonda improvvisamente in uno scenario completamente pornografico e fin troppo, ma davvero troppo esplicito. Che bisogno c'era di inserire tutti quanti quei particolari? Ha provato ad infilare il suo pene nel mio ano. Ma davvero? Ma dai! Ed io che pensavo che ti avesse infilato il nel naso, ma caspita ragazzi, è proprio vero che al giorno d'oggi non si smette mai di imparare. L'inserimento di questi particolari è ovviamente portato con lo scopo di creare ribrezzo e disgusto nello spettatore, oltre che tentare di essere il più convincenti possibili, del tipo: ehi ragazzi, siccome non abbiamo niente di concreto in mano, voi cercate di aggiungere più particolari possibili in modo da rendere la storia più reale, concreta e cruenta possibile, anche se tutto ciò che state dicendo potrebbe benissimo essere detto da chiunque senza avere un minimo straccio di prova, però questo non importa. Il problema risiede proprio qui, cioè senza la prova madre e con la credibilità dei tuoi attori pari alla più becera telenovelas spagnola delle 3 di pomeriggio, la tua credibilità sta a zero. Come già detto prima, alla fine questo documentario non è altro che il semplice ritratto, lo specchio della società ipocrita in cui viviamo oggi. Molti sfruttano temi così delicati o movimenti comunque di una certa rilevanza come il Me Too, che attenzione, metto le mani avanti, nel caso non si fosse capito, io non sto screditando o buttando merda su questo argomento, né tantomeno sulle persone che ne sono realmente vittime, ma al contrario il mio discorso è riferito a chi sfrutta queste tematiche a scopo di lucro e basta. E quindi al contrario voglio prendere una posizione cercando di dimostrare come nell'ipotetico ma molto probabile caso in cui tutto questo documentario si rivelasse una stronzata, i produttori di questo documentario e le persone intervistate avrebbero semplicemente realizzato una grandissima presa per il culo, oltre che mancanza di rispetto nei confronti delle persone che veramente sono vittime di abusi e hanno subito realmente questi traumi, oltre al fatto dell'aver per l'ennesima volta infangato la memoria di una persona tra le più importanti della nostra storia, che oltretutto ormai non ha neanche la possibilità di potersi difendere. Ma tornando al documentario, iniziamo a parlarvene nello specifico, analizzandolo e citandolo, e precisamente c'è una parte in cui c'è un tipo cita testuali parole o roba simile, che è impossibile rimanere in una stanza con dei bambini per 365 giorni senza farci niente. Amico mio, se la tua mente pensa sul serio che sia impossibile riuscire a rimanere da soli in una stanza con dei bambini a guardare film e mangiare schifezze senza fare nient'altro che quello e dovendo per forza andare oltre, credo che l'unico che abbia davvero bisogno di una bella visitina dallo psicologo sia tu. In quanto alla regia non l'ho apprezzata per diversi motivi. Primo, queste super inquadrature, primi piani sui faccioni delle persone che parlano, che evidenziano ancora di più quanto questi siano bravi a recitare un copione. Li ho trovati davvero disturbanti, cioè questi continui cambi con loro che stanno lì fermi, pausa, poi fanno i classici respiretti tipo cose del genere. No, non sembra finto.
No, no. Pure il macello che hanno fatto in gentil collaborazione dei montatori, dove in alcune scene non si capiva più quale storia si stesse seguendo, cambiavano continuamente persone che parlavano qui, lì, io non capivo, ma tu sei la madre di chi? Lui è la sorella di chi? Il fratello, scusami, ma potete scrivere ogni tanto sotto chi cazzo è questo, no? Perché già non me lo ricordo più da ste facce così anonime. Per non parlare di una delle cose proprio più gravi a livello tecnico, ovvero il fatto che moltissime scene siano state registrate a più riprese. Vi giuro, regà, una scena che mi è rimasta impressa, che proprio quando l'ho vista ho messo in pausa, ho detto, ma che cazzo è sta roba? Una in cui c'è Robson che parla e in un momento è tipo appoggiato così col gomito sulla sedia, parla, poi stacco, nella scena dopo sta in tutt'altra posizione mentre lo stesso discorso continuava ad andare avanti. Yeah, I don't remember us like talking about it or. Era evidente che fossero due scene completamente diverse e poi attaccatissime. E ok, molti di voi potrebbero dire, vabbè, che cosa c'è di male? Non è il primo documentario che è stato registrato a più riprese. A questo potrei rispondere con due obiezioni. La prima è che se altri registi lo fanno è perché evidentemente nel loro documentario se lo possono permettere. Tu invece, visto il tema molto delicato che stai trattando e le accuse pesanti che stai muovendo, diciamo che te lo puoi permettere un pochino di meno per te, perché alla fine la credibilità è la tua che va a puttane, di certo non la mia. Seconda obiezione, che in parte si ricollega alla prima, se alcuni registi lo fanno, questo non vuol dire che la scelta delle più riprese sia quella universalmente più adatta. In parole povere, a mio modo di vedere, quando un filmato, intervista che sia, viene girato e tagliuzzato a piacere, facendolo anche notare, perde credibilità già da subito. Se tratti roba simile, devi far sì che il tuo girato sia il più onesto possibile, mentre registrandolo più volte con annesso editing selettivo, cioè tu praticamente ci stai servendo su un piatto d'argento l'apparenza che loro stiano effettivamente recitando un copione e che poi siano state tagliate varie parti per cercare di rendere il discorso più fluido. E dal momento che già c'hai tra le mani un progetto che vuoi per tempistiche e coincidenze varie è meno credibile di una dichiarazione d'amore di Trump verso i messicani, se proprio devi raccontare delle stronzate almeno cerca di farlo bene, dai, su. Da diverse fonti ho letto anche che il regista stesso avrebbe confermato che il documentario è stato girato in circa 2-3 giorni, ennesima carta che a mio modo di vedere si può giocare solo che a loro sfavore e sul quale bisogna porci molta attenzione a questo punto, ragazzi, perché l'avere più giorni di ripresa implica di fatto lo sforzo nel cercare di ottenere una recitazione il più possibile convincente per poi tagliuzzare e montare disonestamente il girato affinché agli occhi del pubblico appaia come un discorso fluido ed è messo tutto quanto in un'unica volta, cosa che a quanto pare non è così. E a livello di contenuti e prove siamo più o meno allo stesso livello, ovvero si suicidano in partenza, già da loro. Perché oltre a non mostrarci praticamente nessuna prova, c'è ben di peggio. In pratica, girando su internet, ma come l'hanno fatte anche tante altre, già l'hanno dimostrato prima di me, una delle cose più clamorose di questo documentario, lo metto sempre tra virgolette perché ragazzi per me documentario non è, alcuni video e alcuni audio riportati nel documentario siano stati tagliati e montati appositamente per farli sembrare il più inquietanti possibile. Ciò dimostra che dietro a questo progetto non c'è l'intento di fare giornalismo, ma solo misero accanimento mediatico. The minute I started breaking the all-time record in record sales, it became the all-time best-selling album in history in the Guinness Book of World Records. Overnight, they called me a freak. They called me a homosexual. They called me a child molester. They said I tried to bleach my skin. They made everything to turn the public against me. E l'intera messa in scena a me non ha trasmesso disprezzo per il cantante, ma piuttosto mi ha fatto percepire quasi una sorta di odio morboso da parte del regista nei confronti di Michael Jackson. Questa sua necessità di dimostrare a tutti i costi ciò che lui crede fermamente in modo quasi ossessivo, ma facendolo nella maniera più sbagliata possibile.
perché anche io sono bravo ad andarmene di fronte a 2 telecamere e dire la terra è piatta, ma il fatto di non sentire la mia controparte che invece mi dice no guarda ti stai sbagliando, le cose stanno così, non conferisce automaticamente a me la ragione, ed io in ogni caso rimarrei ugualmente un coglionauta che crede che la terra sia piatta. Offrono anche qualche spunto interessante, come quello dei campanelli dietro le porte per avvisarti se qualcuno apre la porta. Particolare che è stato già confermato in precedenza da Macaulay Culkin, che sarebbe l'attore di Mamma ho perso l'aereo, per capirci, e anche lui uno dei pupilli di Neverland di Michael Jackson. He's a good friend of mine, and he still is. I mean, everything that's going on, I mean, it's unfortunate. It's an unfortunate situation for everyone involved. And most people are like, Michael Jackson. And, you know, I mean, he was a god to people. And to me, he was, you know, I knew he was a pop singer, but beyond that, you know, I wasn't one of the fans. I think that's one of the reasons why we connected, was the fact that, you know, believe me, I call him a jerk all the time. I call him a fathead and a this and a that, you know, and he gets it. Your brother knew him too? Yeah, no, we all did. I mean, he was, you know, a family friend. What basically. happened at the house? That's what all these things that people you know, are that's concerned what's so about. weird, you know. What did happen? Nothing happened, you know. I mean, nothing really. I mean, we played video games, you know. We you know, played it at his Sleep in the amusement bed? park. Well, the thing is with that whole thing is that, you know, they go, oh, you slept in the same bedroom as him. It's like, I don't think you understand. Michael Jackson's bedroom is 2 stories. And it has like 3 bathrooms and this and that. So when I slept in his bedroom, yeah, but you have to understand the whole scenario. And the thing is with Michael is that he's not very good at explaining himself, and he never really has been, because he's not a very social person. I mean, you're talking about someone who's been sheltered and sheltering himself also for the last like 30 years, or you know, and so he's not very good at communicating to people and not very good at conveying what he's actually trying to say to you. And so when he says something like that, you know, people, you know, he doesn't quite understand why people react the way that they do. Why do you think he likes young people so It's because it's the same reason why he liked me, was the fact that I didn't care who he was. That was the thing. I talked to him like he was a normal human being. And that's what, and kids do that to him, because he's not, I mean, he's Michael Jackson, the pop singer, but he's not the god of, you know, the king of pop or anything like that. He's just, you know, a guy who's actually very kid-like himself and wants to go out there and wants to play video games with you. It's a circus right now. You think it's a bad rap? You know, I think so, yeah. I mean, it's, you know, I mean, listen, like, look what happened on the first time this happened to him. You know, if someone had done something like that to my kid, I would, you know, I wouldn't just settle for some money. You know, I'd make sure the guy was in jail, you know, and it just really goes to show, I mean, as soon as, you know, they got the money and they ran, I mean, that's really what happened the first time. And so, you know, I don't know, it's a little crazy, and I kind of have taken a step back from the whole thing, because it is a bit of a circus. Ad ogni modo, nessuno di questi spunti può essere riconosciuto come prova concreta, perché di fatto non dimostrano nulla, e anche se questa cosa dei campanelli effettivamente è un po' strana, io vi prendo ad esempio questa perché è quella che mi ricordo un pochino di più. Parliamoci chiaro, cioè nel senso, se qualcuno aprisse veramente una porta, ok, il campanello ti avverte, ma se tu sei davvero nudo ad un bambino, cioè nel senso, con quale velocità tu puoi... Le cose si contraddicono tra di loro, perché a che cosa serve poi il campanello dietro la porta? Cioè, che ruolo avrebbe in tutto questo se 5 minuti prima questi 2 tizietti dicono che la porta veniva chiusa a chiave? A quel punto a che cosa ti serve il campanello? Cioè, non ha una funzione, ok? È inutile, perché nessuno può aprire la porta da fuori se è chiusa a chiave, perché non rischi che di una magione intera di cuochi e persone che stanno in casa, a gironzolare in casa tua, rischi di lasciarla aperta se uno entra e ti vede lì col pacco ficcato dentro di un bambino. Quello che ci mostrano qui quindi non è un documentario, motivo per il quale lo metto sempre tra virgolette, ma è un becero processo con un giudice improvvisato ed una totale assenza di prove. Ovvio, uno non è che si aspettasse foto clamorose, video di loro colti in flagrante, del tipo così mentre si inchiappa, però quantomeno portare prove tangibili a favore di ciò che stai dicendo, cioè portare, non so, audio, telefonate, dal momento che una delle 2 madri, ora non ricordo precisamente chi delle 2, secondo lei il figlio e Michael Jackson stavano a telefono per più di 7 ore filate. Non si sa dirsi che cosa poi, dal momento che io non riuscirei a stare a telefono per 5 minuti con una persona, quelli stavano 7 ore, vabbè. Però dove stanno? Cioè, queste telefonate, portale, porta qualcosa a favore di ciò che stai dicendo, altrimenti è tutta aria fritta. Dammi un buon motivo per il quale io dovrei credere a una sconosciuta, cioè nel senso, non ti conosco, quindi non mi fido, che è un po' lo stesso ragionamento che voi 2 madri avreste dovuto fare nel momento in cui i vostri figli chiedevano di dormire insieme a Michael Jackson. Però
O forse non avete portato niente perché effettivamente non c'è niente? Nell'ipotetico caso in cui ci fosse stato qualcosa, io dubito che un regista improvvisato che ha fatto 2 cose nella sua vita riuscisse a trovare più roba di quanto decenni di indagini dell'FBI, blitz dentro casa di Michael Jackson, cimici dentro casa sua a sua insaputa, telefonate intercettate siano riusciti a fare. È quella poi alla fine la domanda, queste 7 ore di chiamate che ci stavano, no? Dove sono finite? Cioè, perché la polizia non ne sa niente? Inoltre queste clip tagliate, montate, ste più riprese, cambi improvvisi di posizioni, questi sospiri, queste dichiarazioni che tra frase e l'altra passano all'incirca 5 minuti perché loro devono stare lì a mostrare tutta quanta la loro tristezza e quanto siano afflitti, con tanto di musichette melodrammatiche sotto, diciamo che non aiutano l'intero quadro al rendersi abbastanza credibile, anzi tutto il contrario. È prettamente ridicolo e penoso. But this was a sexual experience that I remember with Michael. Ripeto, io fatico anche solo a definirlo documentario questo e non riesco a trovarne differenze tra questa roba e una normalissima deposizione che si farebbe in tribunale. E allora spiegatemi, come mai nel momento in cui la deposizione serviva veramente voi siete stati belli che zitti? Pure eravate già abbastanza grandi, perché ora, a parte quello che dicono loro qui dentro, l'ho scoperto solo un anno fa di essere stato molestato, che sono credibilissime, loro erano già belli che cresciuti. Quello che ci viene mostrato nel documentario è appunto uno che capisce di essere stato abusato a 40 anni e l'altro che lo segue a ruota dopo aver visto lui in televisione e ha detto oh c***o, anch'io sono stato stuprato da Michael Jackson. E poi su via, non utilizzate la scusa del tipo lo amavo troppo per fargli questo, ho visto i suoi figli, ho pensato no, non posso testimoniare contro di lui, povere anime in pene, perché siete meno credibili di una monetina da 3 euro. Anche perché se dovete infamare qualcuno, fatelo quando lui è ancora in vita. Perché adesso? A 10 anni preci dalla sua morte, casualmente. Quindi la domanda ritorna: perché nel momento in cui la deposizione serviva tu non l'hai fatta? Chi può saperlo, ragazzi? Evidentemente testimoniargli contro ad un processo che sarebbe stato molto utile alla causa al tempo non gli avrebbe fruttato molti vantaggi. If you know what I mean. Ora, archiviata definitivamente la parentesi recensione, lato tecnico, regia e quant'altro, vorrei continuare ad analizzare e smontare pezzo per pezzo questo bel mockumentary. Dopo che, avendo fatto qualche ricerca, gli sono bastate mezz'oretta, cosa che quindi avrebbero potuto fare tutti quanti prima di scagliarsi come sciacalli contro di lui e scrivere su Twitter, sono emerse un po' di incongruenze, un po' tante, sul quale io vorrei esprimere il mio giudizio personale. Ovviamente voi liberi di pensarla come volete, anche se di fronte alle prove che io, a differenza di qualcun altro, caro Dan, porto, diciamo che sarebbe difficile negare l'evidenza. A ogni modo, liberi di dire no, non la penso come te, va benissimo. Iniziamo col dire che questo documentario è una cozzaglia di roba che non fa altro che contraddirsi da sola, dove l'unico abuso che io vedo è quello che ha dovuto subire il mio povero cervello ascoltando e vedendo questa roba per all'incirca 4 ore, come quello di tutte le altre persone che sanno azionarlo per ragionare un pochino di testa loro. Perché ora, entrando nello specifico del documentario, ragazzi, spiegatemi un po', perché forse sono io che non lo capisco, quale idiota chiamerebbe a testimoniare le persone che ha stuprato completamente cosciente del fatto che sotto giuramento, quindi con la pressione di un tribunale, una giuria, un giudice di fronte, potrebbero benissimo tradire le tue aspettative e testimoniarti contro così, proprio in un secondo, e in quel modo, cioè, la tua vita, la tua carriera sarebbero finiti in un secondo, perché minimo 20 anni te li danno. E un tipo come Michael Jackson credo che a quel punto dal carcere nemmeno ci uscirebbe. A mio modo di vedere la cosa mi è sembrata un po' troppo rischiosa, vista anche la notorietà comunque del personaggio. Cioè, fanno passare Michael Jackson
Jackson da sadico e geniale manipolatore seriale di famiglie a stupido ingenuo nel giro di circa davvero mezz'oretta o un'ora, perché davvero anche il più ingenuo tra gli ingenui non chiamerebbe mai a testimoniare quelle persone, tantomeno a ricattarle per telefono. Sì, perché anche la parte dopo, dove raccontano Michael Jackson al telefono, fa dichiarazioni del tipo io sono Michael Jackson, l'uomo più potente del mondo, ho gli avvocati più forti di tutti, ho il più grosso del tuo e quindi non ti conviene metterti contro di me, e altre solite frasi cliché neanche i peggiori cattivi di Scooby-Doo direbbero. Non so voi, ma io non ce lo vedo proprio. Sarebbe appunto da stupidi, sapendo che sei intercettato e in un momento molto delicato della sua vita. Ma siccome non voglio sembrare come quello che smentisce e dice no a prescindere, ragioniamo per assurdo e mettiamo caso che questa telefonata sia effettivamente esistita. La domanda sorge spontanea: perché in un periodo delicato come quello del processo, quindi Michael Jackson era sotto stretta sorveglianza, di queste fatidiche telefonate in cui Michael Jackson piglia e minaccia non ce n'è la minima traccia? Perché i federali non sanno nulla? E perché lui, consapevole comunque del fatto che stando sotto processo, quello che sta passando tra controlli di conti bancari, intercettazioni di telefonate, perché mai dovrebbe lasciarsi sfuggire per telefono dichiarazioni simili? Un'altra vetta del ridicolo viene toccata quando una delle due madri, mi sembra quella di Safechuck se non mi sbaglio, afferma appunto che suo figlio e Michael Jackson stavano a telefono per 7 ore filate. Da come hanno riportato la situazione, cioè sembra che questi gli stavano perennemente appresso tra telefonate, visite a Neverland. Tu vuoi seriamente farci credere che il cantante più famoso e in voga del momento, al culmine della sua carriera e con album, canzoni in generale, concerti, libro da produrre proprio in quel preciso periodo della sua vita, passava così tante ore al telefono con tuo figlio o in generale in sua presenza? Ma seriamente? Cioè, secondo le dichiarazioni di queste persone, Michael Jackson ci viene riportato come un super seduttore, trombatore di bambini seriale che se li in ogni angolo di casa sua nel più totale anonimato, compresa la piscina, la sala cinema. Un super Latin lover che cambia bambino di tanto in tanto per poi allettarsi con loro, farli svegliare con un mattutino del buongiorno e masturbarsi ogni giorno a Neverland. Ok, abbiamo capito che la carriera di Michael Jackson era a quanto pare munita di vita propria e si organizzava tutto quanto da solo. Parliamoci chiaro tra di noi, ma dove stavano i genitori, le madri di questi bambini mentre sti qui così affiatati trombavano circa 8 volte al giorno? Forse a sorseggiare del buon vino dalla carissima cantina della residenza Jackson. Chi lo sa? Per non parlare delle tante incongruenze che nel corso degli anni sti due si sono lasciati per strada, tra ricordi vaghi, salti temporali di memoria, scambi di date, di avvenimenti, dichiarazioni che si contraddicevano una con l'altra, insomma tante cose che non risultano, motivo per il quale prende quasi tutte le loro cause non sono andate in porto. E a tal proposito, perché non viene menzionato il fatto che nel 2011 il caro Wade Robson era all'inizio nel ballottaggio per divenire il coreografo principale dello spettacolo dedicato a Michael Jackson al Cirque du Soleil? I'm starting on Cirque du Soleil Michael Jackson show. So it's, you know, the equivalent of the Beatles Love show that they have, or the Elvis show, but for Michael. Which is, you know, exciting and terrifying all at the same time because it's such a huge responsibility. But that was why I took it on. You know, Michael was such a huge part of my career and life. We were friends for 20 years before he passed, since I was 7. So it's an opportunity for me to give back a little bit to his legacy. It's such a big part of his legacy, and to make sure as much as I can that it's done right and that it really represents his essence. Era veramente già quasi tutto fatto, cioè nel senso a lui servivano i permessi dell'estate di Michael Jackson che non gli conferirono il ruolo e quindi non iniziò effettivamente mai a lavorare al progetto, e in quel momento, caso strano, poco tempo dopo iniziarono questi vaghi ricordi stupri e di abusi nei suoi confronti. Senza menzionare il fatto che in questo stesso periodo provò anche a scrivere segretamente
praticamente un libro nel quale parlava di questi fantomatici abusi. Nessuno decise di prenderselo in custodia, di pubblicarlo. Allora, fallito il progetto libro, ovviamente ci si attacca a qualcos'altro, e quindi iniziò con queste cause contro l'estate di Michael Jackson, che perse sempre. E lo stesso giudice, rendendosi conto che, in poche parole, lui stava ammettendo di aver mentito sotto giuramento in un processo, disse testuali parole: qualsiasi persona razionale, quindi con un minimo di cervello, non avrebbe accettato le dichiarazioni di Robson, che per farvi capire appunto la credibilità di questi due quanto possa stare. Dopo aver fallito il progetto libro, il progetto cause multimilionarie, è andato in televisione a dire Michael Jackson mi ha stuprato. Subito dopo, a rotta di collo proprio, lo segue Safechuck, che vedendolo in TV dice: oh caspita, è vero, è successo anche a me. Due entrano in contatto, assumono lo stesso avvocato, caso strano, che li porterà al punto in cui ci troviamo adesso. E quindi anche qui torna la domanda: perché questi fatti sono stati omessi dal documentario? Ve lo spiego io perché. Due semplici motivi. Primo, perché al caro Dan Reed si sarebbe sfasata tutta la timeline, i suoi due protagonisti avrebbero completamente perso credibilità, nessuno, anche i più bigottoni, non avrebbero creduto ad una sola parola di quello che stavano dicendo. Secondo luogo, perché ovviamente Michael Jackson ha comprato casa alle famiglie, le ha fatte vivere nel lusso senza pensieri per un sacco di tempo, ha lanciato i figli già in cerca di notorietà, ricordiamolo, le madri spingevano molto affinché ciò accadesse. Grazie a lui sono arrivati al successo, alla carriera, alla notorietà. Fin lì è andato tutto bene, fin lì sono stati amiconi, fin lì Michael Jackson era una bravissima persona. Ma il vero culmine del trash e del ribrezzo è arrivato quando la madre di Safechuck, arrivati al punto della morte di Michael Jackson, esclama apertamente: I danced when I heard that he died. I was laying in bed, the news came on, I got out of bed and I was, oh, thank God he can't hurt any more children. Those were my thoughts. And I danced. He can't hurt any more children. I was so happy he died. Finalmente ora non abuserà più sui bambini, quando lei teoricamente non dovrebbe sapere niente di questo fatto fino al 2013. Michael Jackson è morto nel 2009 e Safechuck si è ricordato di questi abusi solamente nel 2013, vedendo Robson in televisione dichiarando questi fatti. Quindi tu teoricamente fino al 2013 non dovresti sapere niente, però evidentemente la cara signora Safechuck è una veggente e lo sapeva già dal 2009. Tutto a posto, tutto a posto. E poi ragazzi, dai, è risaputo quale madre, quale genitore di un bambino stuprato da un quarantenne non muove un solo dito per la causa solo perché te l'ha chiesto il tuo piccolo pargoletto, ma piuttosto preferisci ballare sul tuo letto allegramente alla notizia della morte dello stupratore. Chi non lo fa? Chi? Scherzi a parte, persone coscienti comunque del peso di quello che stanno dicendo, delle accuse che stanno muovendo, del tema in generale, non parlerebbero di certo in questo modo. Nei loro toni non c'è disprezzo, anzi nella prima ora di documentario Michael Jackson viene letteralmente idolatrato, venerato come un dio. E non solo per la sua bravura, intendiamoci, ricordiamolo sempre, ma anche perché li riempiva qualsiasi cosa volessero, in poche parole. Parlano di una favola. Come puoi ricordare e parlare così chi ha abusato di tuo figlio? Cioè non si entra minimamente in empatia con loro. O almeno, ripeto, chi aziona il cervello in empatia con loro non ci riesce ad entrare, perché il peggio arriva nel momento in cui scopri anche che la struttura generale del documentario è volutamente così. Iniziano con questi sorrisi raccontando della favola, di questo presente così idilliaco, così maestoso e magnifico insieme a Michael Jackson, per poi passare alla parte triste, tra virgolette, traumatica. Lo fanno appositamente per cercare di creare una sorta di climax, proprio come avverrebbe in un normalissimo film. Qualsiasi film, fiction, si cerca di creare questo climax, si passa dalla parte, sai, più bella a quella al momento della rottura
e il decadimento di tutto. Il problema è che qui non siamo in una fiction, non siamo in un film, dovrebbe basarsi su fatti reali e a parer mio persone che si basano su fatti reali, i loro bambini abusati, anche nel momento in cui quest'uomo gli ha regalato tante cose belle, dovrebbero comunque parlare di lui con disgusto, disprezzo e con facce che di certo non sorridono e non ci scherzano su. And I thought, what a good man. What a good man Michael is. He's not even mad at the child. Non dovresti più provare simpatia per lui. Quindi io non capisco il motivo del parlare ridendo tuo figlio che viene abusato. O almeno sì, lo capisco il motivo. Il motivo è per il semplice fatto che non è vero, ovviamente. Perciò questo climax non viene creato. Poiché arrivati a quel punto e dopo aver visto madri ghignazzare e ricordare gente che balla la Macarena sulle morti delle persone e roba del genere, diciamo lo spettatore con un po' di cervello arrivati a quel punto dello show già si è fatto un'idea di ciò che sta guardando, ovvero un prodotto ai limiti della finzione. E quindi diciamo è un po' impossibile che entri in empatia e inizi a piangere, si senta molto rammaricato per queste persone arrivate a quel punto. Come è anche impossibile, inconcepibile che non una ma bensì due madri contemporaneamente stiano in silenzio per così tanto tempo senza dire nulla. Perché? Perché magari gliel'ha chiesto il figlio. Ma di che? Persone che realmente hanno affrontano tutto ciò, e i genitori quindi delle vittime farebbero di tutto per avere in mano la testa del maiale che ha compiuto questi atti osceni sui propri bambini, traumatizzandoli, rovinandogli praticamente la vita, l'atto sessuale in sé, ogni piacere, ogni ricordo, ogni sogno, ogni notte. Di tutto farebbero, rischierebbero penso anche la galera, anche la vita, qualsiasi cosa pur di andarlo a prendere sotto casa o vederlo marcire in galera. Questo è ciò che farebbe una madre che si è davvero ritrovata in una situazione del genere. Di certo non staresti lì a chiedere soldi, a estorcere denaro, a parlare di fronte alle telecamere solo nel momento in cui ti viene chiesto. Nel momento in cui lo scopri porteresti avanti una battaglia probabilmente. Di certo non staresti zitta da lontano 2013 ballando sul tuo letto aspettando che quello muoia in modo che tu puoi andare in televisione davanti a una telecamera, infamarlo e ricordare al mondo che tu sei ancora lì, esisti e che sei una madre di merda. Per cercare di non annoiarvi ulteriormente cerco di stringere, anche se comunque raga effettivamente c'è ancora tanto di cui parlare, da analizzare, tanto materiale che davvero ce lo potrei scrivere io un libro. Siccome non mi basterà questo video, passate nei link qui sotto raga, è importante ragazzi. Giusto per riportarvi alcuni degli ultimi esempi, tra le tante altre scene che mi vengono in mente, ad esempio c'è quella dell'anello, altro apice del trash puro che si possa raggiungere. Questo che ritrova sta scatolina con st'anello dentro, privo di incisioni, qualsiasi prova che effettivamente gliel'abbia regalato Michael Jackson, che risalga a lui all'epoca, quindi cioè è privo di scontrini, di qualsiasi informazione sulla transazione, da dove provenga, chi l'abbia comprato, perché dubito che comunque sia stato comprato in cash, caso, e ricordo che al tempo Michael Jackson, essendo sotto processo, aveva i conti bancari sotto sorveglianza, quindi se compri un anello d'oro stracolmo di diamanti, non so se tu lo faccia in cash, ma nel caso comunque qualcuno se ne dovrebbe accorgere di questi movimenti molto grandi di denaro, non si sa niente. Viene mostrato questo bell'anellino, che ne so, che mi stai a dire la verità. O ancora la parte in cui cercano di registrare una scena accattivante, vogliono fare una roba figa del caro Robson che brucia i cimeli di Michael Jackson. Peccato che il carissimo Robson i cimeli di Michael Jackson se li è già tutti quanti belli che venduti. Al tempo, dopo la sua morte, caso strano, il periodo in cui ha iniziato a rivendersi i cimeli di Michael Jackson è lo stesso non solo dei suoi debiti, ma anche quello in cui ritornano casualmente queste reminiscenze dei suoi abusi subiti. Oppure ancora quando Robson afferma di essere stato centinaia di volte a Neverland, poi al processo dichiarò che in realtà c'era stato tipo un poco più di una decina di volte, tipo 14, una roba del genere. E in queste 14 Michael Jackson era presente solo a 4 di esse. E ricordiamo che nel momento in cui dichiarò di esserci stato solo 14 volte era
sotto giuramento al processo, come al solito. Continuando sempre con un'altra perla del caro Robson, che non se ne lascia sfuggire una per fare figure di merda, il momento in cui afferma che prima del processo sia stata una cena insieme a lui, Michael, l'intera sua famiglia a Neverland, e vedendo lui così spento insieme ai suoi figli, caro eroe e paladino della giustizia, capì che pur sapendo ciò che Michael gli aveva fatto non poteva assolutamente testimoniare contro di lui per il bene dei suoi figli. Peccato che, secondo il nipote di Michael Jackson, presente anche lui a quella cena, perché essendo non solo familiare ma uno strettissimo familiare di Michael Jackson, no? Quindi non uno così a caso, ha passato davvero molto tempo con lui durante l'infanzia e durante il suo periodo di vita, afferma che quella cena in realtà c'è stata dopo il processo e non prima, quindi tutto questo discorso da padre dell'anno esattamente come salterebbe fuori. Quali pensieri avresti fatto sul processo se il processo era già terminato e la cena avviene dopo quel fatto? Non si sa. Conclusione, carissimi spettatori, per me Living Neverland è un prodotto estremamente fazioso e privo di oggettività, che non mira al giornalismo e all'analisi di delicati fatti di cronaca, ma al puro sciacallaggio. In Living Neverland vedo il disperato tentativo di raggiungere la notorietà da parte di un regista mediocre, sfruttando negativamente un nome notorialmente grande come quello di Michael Jackson ed annessi preconcetti nei suoi confronti, conferendo al proprio prodotto un indirizzo unidirezionale, con l'unico scopo di mostrarlo come un mostro e non tenendo conto volutamente delle testimonianze di altri bambini come Barnes o Culkin, che proprio come Safechuck e Robson hanno passato tantissimo tempo con Michael Jackson, hanno dormito con lui, erano anche loro pupilli di Neverland e secondo le loro storie sono gli eredi di Robson e Safechuck, eppure tutt'oggi affermano di non aver mai subito nulla dal cantante, tutto il contrario, ne parlano con amore, parlano di un uomo gentile ma non privo di difetti, parlano comunque di un uomo infantile, di un uomo che non era in grado di sapersi esprimere bene, era timido e quindi spesso veniva frainteso. Ovviamente poi i mass media ne approfittavano di questo per creare super pezzoni nei suoi confronti. Parlano di un uomo troppo debole per riuscire a difendersi da tutto ciò che subiva. In Living Neverland vedo due famiglie che hanno vissuto sulle spalle Jackson come delle sanguisughe, cavalcando il tanto ricercato successo attraverso di lui e che ora, avendo evidentemente il conto al verde, necessitano di una ricarica fast ed hanno quindi deciso di inscenare questo teatrino per mera pubblicità e denaro. In Living Neverland vedo l'ipocrisia di Hollywood. L'ipocrisia di un'Oprah Winfrey che dopo anni di amicizia con Michael Jackson, conoscendolo benissimo, decide di dar spazio a tutta questa roba solo per pubblicità. L'ipocrisia di HBO che dopo aver incassato molto e dopo aver trasmesso i live di Michael Jackson che ancora sono tra i più visti nella storia e che quindi gli hanno conferito notorietà al canale, il quale si trova ancora sotto contratto con l'estate di Michael Jackson, nonostante tutto ciò coproduce un aborto simile. L'ipocrisia che accomuna la cara Oprah e la cara HBO nell'avere come amichetto Harvey Weinstein, e mentre cercano di affossare persone come Michael Jackson con casi, indagini chiuse un ventennio fa, fanno passare in sordina cause molto più gravi, recenti e, a differenza di quella di Michael Jackson, confermate come quella proprio di Harvey Weinstein. Essendo il loro amichetto, ovviamente il silenzio generale è ciò che desiderano, vero Oprah? Ad ogni modo, ragazzi, ognuno vede ciò che vuole. Questo significa che anche di fronte all'evidenza dei fatti, chi ormai pensa che Michael Jackson sia uno stupratore seriale di bambini, questo è. Di certo non cambierà idea con un video e magari ci proverà anche gusto nell'insultarlo in questo modo. D'altronde è una persona che non può più difendersi e l'invidia a volte parla per noi. Mentre tanti altri continueranno a difenderlo incessantemente anche da morto. La verità verrà a galla, anzi teoricamente è già venuta a galla, però è difficile farla saltare fuori quando chi ha davvero il potere mediatico in mano sta, invece che stare dalla tua, ti sta contro. In conclusione, pensatela come volete, questo era il mio di pensiero, ma come quello di tanti altri, rafforzato da prove, analisi, video e altre dichiarazioni
a favore del mio pensiero, ovvero quello che Michael Jackson, tutto ciò è innocente, era sicuramente un uomo con problemi e questo non l'ho mai negato. Non era una persona normale, anzi il contrario, ma non in senso negativo, ma semplicemente era un bambino, che voi lo accettiate o no, era una persona a cui è stata tolta completamente l'infanzia, come dice lui stesso in diverse interviste, mentre vedeva i bambini andarsene a giocare a football, a calcio, ad altri sport lì americani. Lui doveva andare in sala per le prove, costantemente a provare, quindi ha praticamente invertito i ruoli della sua vita. Da piccolo era un quarantenne, un uomo già nei panni di un bambino che lavorava e che non poteva fare niente, non poteva chiamare neanche il padre papà, ma lo doveva chiamare Joseph. Contrariamente, una volta divenuto trentenne e quarantenne, quel corpo conteneva un bambino che rivoleva indietro semplicemente ciò che non è riuscito a ottenere durante il corso della sua infanzia. Come poterlo fare al meglio se non con degli altri bambini? Esseri che non ti giudicano per ciò che sei, ciò che appari, che non ti guardano come se tu fossi Michael Jackson, ma come una semplice persona con cui divertirsi se tu inizi a giocare con loro. E anche perché, parliamoci chiaro, lui aveva voglia di giocare da trentenne, andava a fare le macchinine a scontro e gli scivoli. Chi lo devi chiedere? A un cinquantenne, a un altro quarantenne? Mi sembra ovvio che quello ti dica: amico, che cazzo dici? Fermati, cioè ti dà dell'immaturo e ti manda sonoramente a cacare. Quelli che invece non ti giudicano e che accettano benissimo un bel autoscontro, una bella scivolata da uno scivolo, sono proprio i bambini. Motivo per il quale adorava passarci molto tempo, per il quale ha costruito il suo ranch, tutte le attrazioni e le giostre. Motivo per il quale Peter Pan è da sempre una grande ispirazione per lui e motivo per il quale, anche se voi ci proviate in ogni modo ad affossarlo e a farlo sembrare un pazzo stupratore seriale, lui non morirà mai, proprio come la sua musica. Potete levarla da tutti i palinsesti che volete, potete cercare di cancellarlo dalla storia, ma Michael Jackson non fa parte della storia. Michael Jackson è la storia, l'ha scritta, è parte di essa. I CD, i premi, i dischi di platino, insomma tutto ciò che lui ha ottenuto non potete cancellarlo, è praticamente impossibile. Che a voi piaccia o no, voi altra gente di Hollywood siete ancora in netta inferiorità rispetto a un uomo che è morto da praticamente un decennio, vi sta ancora 10 spanne sopra, accettatelo. Con questo ragazzi io vi saluto, spero di essere stato abbastanza esaustivo, in un'ora di video credo lo sia stato. Spero che qualcuno comunque sia arrivato anche a questo punto del video alla fine, visto che sono tutte informazioni che vanno prese e colte, e questo spero l'abbiate visto tutto quanto. Vi ricordo per l'ennesima volta, qualsiasi altra informazione passate qui sotto, vedremo come si svilupperanno queste vicende, seguiranno aggiornamenti che non vi dirò io perché non intendo ora concentrare il canale su questo fatto, volevo semplicemente dare un parere su questo prodotto avendone comunque già trattati, quindi niente ragazzi, passate anche dai link in descrizione, se vi va seguitemi su tutti i miei profili social per rimanere aggiornati e ci rivediamo, un saluto. Is going to be humiliated beyond belief. He will not believe it. He will not believe what's going to happen. It's beyond his worst nightmares. So one more record. If I go through with this, I win big time. I will get everything I want. They will be destroyed forever.